Sveglia, sveglia, sveglia! Tirarci su! Uno, due, uno, due Forza signorine, culi e comiti, dateci sotto! Avanti, avanti, avanti! Senti, forza, tirarsi su! Io ti metto sotto! Qui tu non riderai, tu non piangerai! Qui si riga diritto e basta! La mia è una faccia da guerra, avanti con la tua faccia da guerra! Ti faccio vedere io! Alzati in piedi, tirati su! Signor, sì, signore! Signorina, sono stato chiaro? Signor, sì, signore! Non ho sentito niente! Signor, sì, signore!